Ora è tutta la sera che il Guzzi poteva cantare, si canta tu, io cantare, si fa conto ci sia che il peripella canta nell'orecchio e lui si canta, si canta nell'orecchio, si canta a casa soldata, Martino piano, silenzio per favore, mettiti in piedi, silenzio, per favore, Noo, stiamo a característica così. Assessa c'è lui con piedi, io? Nooo, io, un giorno... No. Ma che c'è così un caso? No, ma è il biscottato. Mi rigata gli intellettuali. Mi rigata gli intellettuali. No, non c'è un uomo. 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 Un giorno crescerò E nel cielo della vita volerò Ma Un bimbo che pesa Sempre al suo lato può essere da Ma oi... Una notte di settembre Mi svegliai Il vento sulla pelle Tutto il formo il calore e le stelle Chissà dove era casa mia E quel bambino che giocava in un cortile Dio Vagabondo che sono io Vagabondo che non sono altro Così tasca non ne ha Ma la sube e i vasto Dio Grande murcia La strada ancora là No, non c'è un uomo che sembrava la città Ma... Ma... Un bimbo che ne sa Sempre azzura non può essere verità Poi... Poi... Una notte di settembre Mi andai Il fuoco di un cammino No, non è caldo il colore del bambino Chissà dove era casa mia E quel bambino che giocava in un cortile Dio Vagabondo che sono io Vagabondo che non sono altro Sotto in tasca non ne va Ma la sube e i vasto Dio Dio Ehi! Ehi! Bravo! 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 Bravo!